Luna, tu mi davi un ultimo regalo. Non mi far decidere da solo, da chi amo sto scappando via. Guarda dentro di me, sto salvando il mio cuore. O sbagliando di più, devi dirmelo tu. Pinocchio ha imparato ad amare. È solo questo il segreto della vita. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie. Grazie. Grazie a tutti. Nel vento, ci porti via, nel ciclone del vento, c'è sempre un fatto. Un papirà se funzionano i sogni, c'è il diventore, ricomincia la storia. C'era una volta. Grazie. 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 Grazie.